che sarei andato fuori città. È che non ti ricordi. Devo ritrovare la mia vena creativa. Sai che sono 8 anni che non riesco a pubblicare un libro. Sì, lo so che mi sto rammollendo, la campagna non è certo stimolante, ma credimi, la città per me sta diventando una prigione. Dovevo scappare, capisci? Dovevo farlo. Cosa mangerò? Che domande sono? Ma chi sei, mia madre? Io ho divorziato anche per non sentirmi dire cazzate del genere. Non rompermi i coglioni, va bene, Paolo? La mia vita privata non è affar tuo. D'accordo che siamo amici, ma c'è un limite. Non rompermi i coglioni, Paolo, d'accordo? Sopravviverò. Ciao. Non ti ricordi? Ciao Paolo. Sì, sono appena arrivato, sì. Sì, stavo per disfare la valigia. Tu che mi dici? Che mi dici tu piuttosto? Avrai percorso la statale a una velocità supersonica per essere già arrivato. Dimmi un po', come si prova a tornare nella vecchia casa dopo tanto tempo? Un sacco di ricordi, belli e brutti, ma solo ricordi. Senti, scusa, io ora devo salutarti perché, ecco, ho fatto un viaggio piuttosto lungo e ho trattenuto anche abbastanza i miei bisogni corporali. Non ti trattengo, per carità, ma non trattenerti nemmeno tu, mi raccomando. Ok, va bene. A domani. Ciao Paolo. Secondo giorno nella vecchia casa. Sono già 2 ore davanti al monitor e non riesco a scrivere una parola che una. Forse sono troppe le cose che mi tornano in mente da quando ho rimesso piede qui. Troppi i ricordi che interferiscono con la concentrazione che dovrei avere per buttar giù almeno una pagina di un nuovo racconto. Un nuovo racconto, una nuova storia, altre invenzioni, altre bugie. Già, bugie. Ma è con queste bugie che mi sono mantenuto per tanti anni. Ora però è arrivato il momento di scrivere qualcosa di nuovo. Magari ispirandomi a qualche fatto accaduto, non so. Qualcosa che abbia un fondamento di verità. Che rompi i coglioni.
Dio, che casino. La vecchia macchina da scrivere. Quanti anni? Pronto? Chi parla? Qui parla Bela, lei chi è? No, io sono Bela e sto chiamando dal mio ufficio. Chi è lei? Gliel'ho detto, sono Bela. Ma sono io, Bela. Sono io! Non c'è bisogno di gridare. Vuol dire che anche lei si chiamerà Bela, ma io sono Harold Bela, della Freeman Bela Metoso. Voglio parlare con mia moglie. Sua moglie? Perché mai sua moglie dovrebbe essere qui? Perché quella è casa nostra. Smetta di seccare se non vuole finire male. Non faccia scherzi idioti. Chi è? Dove lo voglio vedere? Che cosa c'è, Luis? Perché mi hai fatto una cosa simile? Ma non hai capito. Io sono te. Tu sei morto quel giorno sul tavolo operatorio. E quindi adesso siamo in due. Ma non può andare avanti così, lo sai bene. Uno di noi dovrà andarsene. Ma che cosa stai dicendo? Chi sei? Ma quante volte devo dirtelo? Sono Harold Bell.
Ciao Paolo, buongiorno, ciao. Come stai? Come sto io? Beh, sì, diciamo che potrei star meglio, sì. Problemi? Beh, un problema, sì. Forse un problema ci sarebbe, sì. Non è niente di grave però, non ti preoccupare. Non è un problema vero e proprio, Paolo. Tranquillo. Il fatto è che l'idea c'è tutta nella mia mente però. Come inizio a scrivere mi blocco. Ecco. Tutto qui il problema, capisci? Non ti preoccupare, tornerò a scrivere. Va bene? Te lo assicuro. Tranquillo, va bene? Ok, ciao ciao.
Lo so che è difficile da credere, Paolo, ma ti assicuro, è accaduto così. Sì, in un primo momento pensavo che qualche figlio di puttana si stesse divertendo nella cantina, con quella macchina da scrivere continuamente, tic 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 tic. Poi un attimo prima che potessi entrare, il ticchettio è sparito. Tutto a posto, tutto normale. Non potevano essere topi? Si sa che le cantine sono il posto ideale per loro. E come no, un topo dattilografo nella mia cantina. Un topo dattilografo con uno spiccato senso per la scrittura. Scherzavo, Mike Spillane. Tanti anni che ti conosco e non mi ero reso conto che sei un individuo privo di senso dell'umorismo. Ma l'unica spiegazione è che ci sia una persona che ti sta seguendo, qualcuno che ti sta spiando. Hai pensato alla tua ex? Come spiegazione ancora più inverosimile del topo dattilografo. Continua con l'editoria, Paolo. Come detective non avresti un gran futuro. Tante grazie. Ciao, buona giornata. Ciao. Pronto? Ma vaffanculo.
Impossibile, fantastico. Questo è il mio racconto. Sei tu, papà? Sei tu che mi stai dando una mano da qualche parte? È opera tua? Ciao mamma, come stai? Ciao Roberto, mai una telefonata a tua madre. E stavo leggendo il tuo ultimo giallo. Anche se sono passati 8 anni. Per esserti sincera non mi ha entusiasmato granché. Ah, grazie della sincerità, eh? Lo sai che io sono sincera con te quando si tratta del tuo lavoro. Ma basta con questi gialli. Scrive una bella storia d'amore, romantica, che fa piacere pure alla tua vecchia mamma. Ma basta con questi gialli. Va bene mamma, te ne scriverò uno rosso allora. Sei contenta? Non prendermi in giro Roberto. Scrive quello che ti pare. Ma stavo scherzando, dai, era una battuta. Dai, vorrà dire che a Natale ti faccio un bel regalo. Sei contenta? Se fosse invitato padre ti darebbe lui dei buoni consigli. Già lo fa, mamma. Ti assicuro che già lo sta facendo. Ma che stai dicendo che già lo fa? Ma mi stai portando in giro? Ti sei rimbambito? Ti devo salutare, mamma. Roberto, Ti prometto che ti chiamo presto. Roberto, Ciao. Ciao, ciao. pronto Roberto? Ma va in quel paese, va. Cazzo è? Mio numero. È uno scherzo.
Così mi piaci. Sì! Sto scrivendo tutto. Devo darti una splendida notizia, Paolo. Finalmente ho recuperato la mia vena creativa. Non dici nulla? Ma non capisci? Ti sto dicendo che ho superato il blocco dello scrittore. Che ho ricominciato a scrivere finalmente. I miei problemi sono finiti. Vorrei dire i nostri problemi. Sono o non sono il tuo editore? Si capisce che sono contento. Sì, certo. Capisco che hai bisogno ancora di un po' di tempo, non preoccuparti. Rilassati quanto vuoi, amico mio, ma ricordati, non sei in vacanza. Quindi, stai sereno, ma produci. Ma sì, certo, stai tranquillo. Ok, ciao. Sì, sì, ciao Paolo. Scommetto che hai chiamato per sapere se ci sono novità. Sì, certamente, vorrei sapere se ci sono novità. Eh sì, la novità c'è. È che ho smesso di scrivere. Ecco la bella novità. Non potevi darmi notizia peggiore. Una coltellata alla schiena sarebbe stata più gradita. Mi dispiace Paolo, non so che altro dirti. Cerca di capire, io non sto bene in questo momento. Sì, sto piuttosto giù, direi. Mi occorre del tempo. Mi occorre ancora del tempo. Tempo? Mi parli ancora di tempo? Ma ti rendi conto di cosa mi stai facendo? Sei un egoista irresponsabile, ecco cosa sei. Ma vai al diavolo. Al diavolo. Al diavolo. Pronto? Buongiorno Paolo.
Scusami per ieri. Sì, ero un po' giù. No, non preoccuparti, ci sono abituato. Cosa volevi dirmi? Ti ho chiamato per dirti la ragione per cui non riesco più a scrivere. Il motivo per cui non riesco più ad andare avanti. Il motivo è lei. Lei? Di chi stai parlando? La tua ex moglie? Chi è lei? Lei, no? La macchina da scrivere. Ha sempre scritto lei al posto mio. Ma sei pazzo? Ma che accidenti mi stai raccontando? No, non sono pazzo. È sempre stata lei a scrivere, lo capisci? Io non sarei riuscito a scrivere una sola parola se non fosse stato per lei. Ti aspetti che io creda a questa storia? Mi parli di un fantasma che sta scrivendo con la tua vecchia macchina da scrivere. Ma mi prendi per un idiota? No, non mi aspetto che tu mi creda. Ho fatto male a dirtelo. Mi dispiace. Io senza di lei sono finito. Senti Roberto, ascoltami, io ti sono amico, questo lo sai, ma hai bisogno di farti vedere da uno specialista. Io non posso più scrivere senza di lei. Io sono finito ormai. Ciao. Roberto? Ci sei? Mi avevi ridato la vita. Ora te la sei ripresa. Maledetta. Maledetta macchina da scrivere.
Il finale è pronto. Il finale è pronto. Arrivano i soldi. Caro imieritore, dovrai ricrederti su di me. Il tuo vecchio scrittore, fallito, è tornato sulla breccia. Il finale è pronto. Lo sapevo. Che faccia che farà quando glielo dirò. Macchina da scrivere maledetta. Lo sapevo che non mi avresti piantato in asso. Maledetta vecchia schifosa macchina da scrivere. Lo sapevo che non mi avresti piantato in asso. Il finale è pronto. E certo, non poteva essere altrimenti. Arrivano i soldi. Arrivano i soldi. Il vecchio scrittore è tornato sulla breccia e nessuno può più fermarlo ormai. Nessuno. Roberto, ce l'hai fatta. Grandioso. E rispondi, accidenti. Rispondi.